Il sindaco di Favara, Antonio Palumbo, è stato eletto nuovo presidente del Consorzio Agrigentino per la legalità e lo sviluppo. L'assemblea, composta dai primi cittadini dei comuni soci, lo ha nominato all'unanimità, individuando come vice il sindaco di Palma di Montechiaro, Stefano Castellino. Sono particolarmente emozionato per questo riconoscimento, non solo perché abbiamo lavorato tanto al fine di ricostruire questa importante realtà per il territorio, spiega il sindaco Palumbo, ma perché può rappresentare uno strumento importante di riscatto di tante comunità che hanno subito e stanno subendo i danni non solo della criminalità organizzata, ma anche più in generale di varie forme di illegalità. Personalmente, continua il sindaco Palumbo, questa nomina mi conferma la bontà del lavoro che stiamo facendo sia a Favara che nel contesto provinciale. Del Consorzio per la legalità fanno parte i comuni di Favara, Palma di Montechiaro, Agrigento, Ioppolo Giancazio, Montevago e Siculiana. Aderiranno quanto prima anche il comune di Naro e quello di Licata.